E salve a tutti ragazzi, in questo io sono Givi Scorpione e siamo qui in questo nuovo video su FIFA Mobile. Ragazzi, scusate per l'assenza di una settimana del canale, ma ero veramente malato. Avevo degli acciacchi incredibili, infatti nell'ultimo video si è potuto vedere, l'ho detto che non stavo tanto bene. Non ho voluto fare un video al giorno perché sennò uscivano mosci senza alcuna prestesa questi video. Raga, oddio, che è successo? Perché mi danno... Ragazzi, comunque per farmi perdonare l'assenza di una settimana mi sono messa a farmare come un bue esagerato questi fottuti pacchetti, yeah! Ah, ce n'ho pure uno qui, sconfitta le Lego, ok? Aprimelo, dai! Aprimelo! No, ora suona male però. La connessione se ne sta andando, mamma mia, la connessione... Ah, è ritornato, ok. Siamo ritornati, porca troia, motherfucker. Ragazzi, però senza alcun indugio vi faccio vedere prima la mia squadra perché durante questa settimana l'ho migliorata tantissimo. Ho messo Bernardeschi. Cioè, poi, boh raga, un casino di cose che non riesco anche a farvi vedere. Ho comprato Walker per migliorarmi la difesa. Raga, ho fatto un botto di roba. Comunque, senza pensare ad altro, andiamoci a spacchettare questi 79 pacchetti. Oh mio dio. Oh mio dio, questo video sarà un cazzo per far vedere cosa troverò in questi fottuti pacchetti, ok? Primo, 10.000 subito e secondo il precampionato. Se 10.000, se raga, in questo video taglierò corto perché 1000, ok, non fa niente, va. Apriamoci già uno questo premio difensore precampionato, magari troviamo un pezzo mappa. Ok, niente. Andiamoci ad aprire questo, dai. Bam, 2500, dai, buono, bene. Ok, andiamo ad aprirci quest'altro. Eccolo qui, 1000, ok, non fa niente. Boh, non lo so, sono un po' in ansia perché non ho mai fatto un po' opening così grande. Terzo, 1000 monete, ok. Cioè terzo un cazzo perché non so manco contare, però andiamo avanti. Andiamo ad aprire. Oh, 1000 monete. Oh, mi hai dato quel contentino all'inizio, non mi stai dando più niente. FIFA, vedi di regolarti, dai. Dai, 2000 monete, già meglio. Dai, di più voglio, di più. Vabbè, un cazzo mi hai dato, un cazzo. Andiamo a aprirci quest'altro. 2000 c'era. Oh raga, mi ha dato quello all'inizio, niente più. Una mezza sculatina all'inizio e non mi sta dando niente più sta merda di gioco. Oh, mi mancavano gli insulti a questo gioco. 2000 monete, tua madre, tua sorella e tua zia, e non voglio aggiungere altro, se no sarebbero tutte parolacce. 1000 monete. Oh raga, niente. Dammelo un 5000, un 7500. Ah, l'ho chiamato, cacchio. Dai, andiamo avanti. Oh, sarebbe il top se trovassi almeno un 100.000, perché ci ho speso davvero un tot di ore oh, non lo so, ci ho messo un giorno, 2 giorni più 3 ricariche dei FIFA Points per fare tutto questo bordello. Comunque raga, vi consiglio di fare il premio caccia al tesoro, perché questi qua, ecco, ora ce ne andiamo ad aprire uno. Servono solo a sprecare perché boh, non danno niente di particolare, mentre questi qua sono molto più utili. E magari se sculiamo troviamo anche qualcosa. Io sono rinomato per essere... Oddio, 15.000, dai, possiamo fare di più. Bella 15.000 comunque. Dai, troviamolo un pezzo mappa, dai, che mi serve un pezzo mappa. 2000. Ora è vero che mi servono anche i pezzi mappa. Non vorrei andare ad acquistare questa roba. 2500, ok, perché costano 800.000 l'uno queste cose. 2500, niente. Andiamo ad aprirci quest'altro. Ti piglia a Paccari, se non mi trovi niente ti piglia a Paccari. Ti devo prendere a Paccari.
Andiamo a trovarci quest'altro, dai. Pezzo mappa numero 3. Dopo andiamo a fare il recap di tutto quello che abbiamo trovato dopo. Comunque raga, inoltre vi volevo dire che purtroppo non posso registrare da console, perché come avete visto nell'ultimo vlog in cui vi ho fatto vedere la mia postazione, l'avete visto quell'ammasso di rottami del mio computer? Beh, non riesce, cioè lagga la registrazione. Io non vi vorrei portare un contenuto che lagga. Cioè l'audio va bene l'audio, tutto va bene, i settaggi li ho messi tutti. Intanto mappa numero 9, però non funziona quella minchia di computer, c'è bisogno per forza di un 5 e io non ce l'ho al momento, per questo sto cercando di rimediare e sto raccimolando i miei risparmi, li sto cercando di raccimolare e sono già una quieta somma, una elevata somma. Comunque raga, se volete il vlog quando arriverà, oddio che cosa ho trovato, era un 15.000, oh mio dio, sto sbocando malamente, 1000 monete, niente raga. Sti pacchetti non finiscono, facciamo tutto un po' più veloce perché veramente non finisce. Questo video sarà lunghissimo, come il mio lunghissimo. Andiamo avanti, pezzo mappa, niente. Comunque vi sto dando oggi la dimostrazione che questi pacchetti sono oro, cioè in tutti i sensi sono oro. Poi non voglio andare a scattare, dopo li andiamo a scartare, li andiamo a vedere. Ora sono a 370.000 di crediti e credo che in questo ci sarà una bel botto, cioè ci sarà un bel botto. Comunque raga, già 2 pezzi mappa trovati, bellissimo. Intanto mi sto impappinando malamente con la lingua, oh mio dio. Dai, sono sicuro che ora troveremo il pezzo mappa. È un cazzo, 1000 doublo, mannaggia la morte di mamma. Avanti, 7500, dai, mamma raga, non so quanti soldi farò, mamma mia. Sto vedendo già l'idea. Per favore non prendetemi in considerazione, sono un soggetto alquanto misterioso. Andiamo a vedere 2000, niente, vabbè. Va bene, mancano 33 pacchetti, mucciamoci. Che cazzo è già detto, mannaggia la miseria. Vai avanti, premio cash al tesoro, vai. 2500, che schifo. Raga, dopo ci andiamo a fare una partita e vi faccio vedere Bernardeschi e Walker all'opera, perché sono veramente dei giocatori ottimi, epsilon, eccezionanti. Non so quello che mi ho detto, scusatemi se sono un po' coglione, ma al ritorno di un altro video non so quello che sto dicendo. Raga, il mio italiano, madonna, lasciamo perdere. Volevo dire che il mio italiano si sta andando a farsi fottere. Sto facendo un cazzo di liceo linguistico e il mio italiano, il mio italiano si sta andando a farsi fottere. Questo gettone può essere venduto subito in cambio di monete. E questo invece è tristissimo, non c'è una descrizione. Povera Is. Andiamo avanti. Ok. Comunque già 4 gettoni dal genio. Sono diventato cinese, basta. Minchia. Cazzo di Buddha. 1000 monete, tua madre, tua sorella e tua zia. Potrei aggiungere pure a Pecorella e lo faccio. 2500. Niente, fanculo, tua madre. Vai avanti, tua madre. Andiamo avanti, va. Zi, calmo, sì, calmo. Fammi trovare qualcosa, Dio mio. 2000 monete, tua madre. Dai che stanno per finire i pacchetti, oh mio Dio, mi sta venendo un'ansietà addosso. Dai un pezzo mappa, Cristo Diaz. Che già sta venendo uno schifo sto video, perché porco due, non mi vedo niente. Dio buono. Mi ha fatto trovare un pezzo mappa. Se di nuovo il numero 3 mi ammazzo, perché non ho controllato. 1000 monete. 15 è il mio numero fortunato, il 15.
E troverò qualcosa. E sto cazzo. Diciamo che questo è il numero 15, va. Diciamo che questo è il numero 15. 2000 monete, tua madre. Tua sorella. Oddio. Madonna di cribbio. Vai, vai avanti, vai. 12, vai. Vai 12. Ok, niente, vabbè, ora li schippo proprio velocissimi questi. Non so se velocizzerò il video in questa parte, però non so. Perché sta venendo un po' troppo lunghetta questa parte. Oh, abbiamo finito quasi, dai. Dai. Cristo, abbiamo spacchettato 80 pacchetti, oh mio Dio. Oh my fucking god. Oh my god. Oh my fucking god. What the fuck, oh my god. Oh my god. Dai, come on, dai, come on. To the radio, it's Friday now. E mi danno il copyright. Porco due. Vai, troviamo qualcosa nel 2500, tua sorella e tua zia. Oh, ora se non trovo niente, insulto un membro della famiglia. Tuo padre e tua madre. Vai. Tuo fratello e tua sorella. Vai. Tua nonna e la tua bisnonna. Se mi fai trovare un altro 2500 aggiungo una bestemmia. E mannaggia chi da vivo. Volevo una bestemmia, però non si può fare su YouTube. Peccato. Ragazzi. Porco due, raga, ma che cazzo ho trovato, porco due. Andiamoci a mettere questi pezzi di visa. Vediamo se abbiamo trovato. No, raga, se non ho trovato niente di un picco. Oh, solo quello da 3 è rimasto, Dio buono, ho trovato 2-3. Va bene, almeno. Oh, sto messa decentemente per modo di dire. Devo vendere Grealish, dai. Vendiamo i Grealish. 16.000 perché sul mercato non si trovano. Questo pure. Vabbè, vaffanculo. Tua sorella. Vabbè, raga. Ma ne vogliamo parlare, ragazzi? Raga, ma ne volevo parlare, raga, buongiorno. 1000 monete, è stupida, raga. Ragazzi, dai. Oddio, divento ricco con sto video. Divento ricco con il nuovo evento, titolo clickbait. Divento uno sceicco in live. Che titoli clickbait che vi dà il vostro GT. Vai avanti. 7.000 del 12.000, ok. E vai. Che dobbiamo fatturare qui. Siamo di Milano, figa. Siamo di Milano, Raga, troppo, non ce la mister, troppo. Oh, 10 minuti per spacchettare, un secondo per toglierli tutti, Dio. Ok, fino a 6.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, e vabbè, 5.000 e 6.000 l'ho filato. Dai. Quanti ce ne sono? Basta. No, ce ne sono un botto. Oddio, mi sto pisciando sotto anche. Oh mio Dio, mi devo muovere. Dai. Penso che un video di 8 minuti almeno sia venuto con questo iper mega spacchettamento, ragazzi. Comunque, ragazzi, io vi dico che per questo video è tutto. 530.000 crediti lì sopra. Dopo tanto tempo posso fare la mia auto. Noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi, scusate, ho fallato l'outro, la rifaccio. Per questo video è tutto, lasciatemi mi piace, commentate, condividete, cliccate la campanellina per non perdere nessun mio video. Noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao.